L'albero ed il quadro. Epoca dell'ocra, dell'oro terroso. Comunica all'albero coerenti messaggi, i subliminali da capire al passo. Sembra quasi assente la vita gioiosa, bensì è la vita viva nei meandri. Il gioco del cielo dinamico dell'essere giocano i colori con i loro messaggi. Il sole nascosto dei tempi lontani mantiene il vigore dell'essere vivo. Assegna ai labirinti il battito aureo. Tonici, creativi, saggi, intelligenti. Gli atomi tutti sanno l'indirizzo. E' calda la luce che emana dall'ocra. Sensazioni vive di pensiero adusto. Ha tutto il prestigio della pura luce. E l'anima inizia un magico sogno. Le ali distese nel morbido volo. Lo sguardo silente al punto assoluto. L'abbraccio elargisce candido stupore a chi sa capire la vita oltre l'ocra.